letture latine light viviamo e amiamo di catullo carme 5 in questo carme notiamo vari punti del pensiero di catullo intanto l'eguaglianza tra vita e amore per catullo infatti l'amore è un valore assoluto vivere e amare coincidono la vita consiste nell'amare e amare dà senso alla vita e dunque in questa poesia egli unisce i due inviti alla sua donna lesbia quello a vivere cioè a vivere pienamente il loro rapporto e quello ad amarsi c'è poi un nuovo sistema di valori di cui catullo è consapevole di essere portatore sono nuovi rispetto a quelli della generazione precedente catullo non crede più infatti nell'impegno a favore della collettività quindi nell'attività politica o militare il cosiddetto negozium ma pone al centro dei suoi interessi valori individuali personali il cosiddetto ozium come l'amicizia l'arte e appunto l'amore l'amore contro la morte sì l'amore per catullo è anche un antidoto all'angoscia della morte infatti proprio perché la vita è breve e quindi alba e tramonto umano cioè nascita e morte avvengono una volta sola e non infinite volte come nella natura catullo dice che occorre inebriarsi di felicità inebriarsi di baci i quali possono loro sì essere tantissimi praticamente infiniti la difesa dagli attacchi i vecchi troppo severi come li chiama il poeta cioè portatori dei vecchi valori non possono che criticare la scelta di vita dei due amanti e quindi catullo invita lesbia a considerare queste critiche una moneta senza valore e invece moltiplicare i baci sarà la loro risposta a queste critiche farà confondere questi vecchi e neutralizzerà la loro invidia viviamo mia lesbia e amiamo le chiacchiere dei vecchi troppo severi consideriamole tutte soltanto moneta senza valore i giorni possono tramontare e risorgere noi una volta tramontata la nostra breve vita siamo costretti a dormire una notte eterna dammi mille baci e poi cento poi altri mille poi ancora cento poi mille di seguito e poi cento poi quando ne avremo raggiunto molte migliaia le rimescoleremo per non sapere quanti sono o perché nessun maligno possa gettarci il occhio sapendo quanti sono i baci grazie a tutti grazie a tutti